Salve, una poesia di Rose Ausländer, Magia notturna. La luna arrossisce, l'aria fresca attraversa la notte, soffiando nel cielo raggi magici di cristallo. Una poesia fa visita a un poeta, un dio silenzioso dona il sonno, una lodola smarrita canta nel sogno, anche i pesci cantano insieme, perché si usa fare cose impossibili in una notte come questa.